Everybody Wants to Win nasce da un'idea di Marco sul groove noi abbiamo lavorato a questo brano è l'unico tra l'altro con un testo che non è firmato da Paul ma è firmato da Pete Pearson io l'ho voluto in chiave Albert King nel senso che mi ricordava un po' l'Albert King degli anni 70 quello Stux diciamo Everybody Wants to Win è il primo dei brani dove abbiamo utilizzato i siati all'interno dell'album She's Mighty Fine è un rock'n'roll è nato con un groove diverso abbiamo suonato per un po' con un groove diverso di batteria dovevamo suonare rock'n'roll abbiamo suonato alla nostra maniera ed è un brano a mio avviso di impatto molto deciso ed è un brano molto particolare con un inserto surf all'interno un unisono che faccio con Gabriele che riporta un po' la sonorità a quegli anni lì You see my baby out on the floor She's the one shout and lock the door B Grazie a tutti